Ciao bambini! Anche oggi continuiamo il nostro percorso tra le lettere dell'alfabeto. Ci occupiamo della consonante G, oppure G. Sì, perché anche questa lettera ha due suoni. Può avere un suono dolce oppure un suono duro. Scopriamo insieme questa consonante. Se ha un suono duro, fa così, G, come questa lettera con il guantone da pugile, come questo gattone che comincia il suo pranzetto. Ora osserva e leggi con me. Cosa fa questa letterina quando incontra la vocale A, la vocale O o la vocale U? Fa un suono duro, fa G, A. Insieme alla A, ecco, Ga, G, A. E poi G, O. Insieme fanno Go. E poi ancora G, U. Insieme fanno Gu. Quindi Ga, Go, Gu. Ga, go, gu. Scopriamo nelle parole il suono duro della G. Vediamo la sillaba ga. Ga come gatto, gallina, lattuga, gambero, tartaruga, acciuga, gabbiano. Ed ora guardiamo la sillaba go. Go, gomitolo, gorilla, fungo, gomma, fango, gonna. E infine guardiamo la sillaba gu. Gu, gufo, guscio, anguria, anguilla, guanti, guido. Se invece ha un suono dolce, fa così. G. G come questa letterina con il mazzolino di fiori e gli occhi dolci. G come giraffa. Cosa succede se incontra la vocale E oppure la vocale I? Avete già capito, fa un suono dolce. G e insieme fanno G. G, I. Insieme fanno G. G, G. Ora scopriamo nelle parole il suono dolce della G. Guardiamo la sillaba G. Gelato, gemelli. E la sillaba G. Ciliegia. Attenzione che tra la G e la A c'è la I. Se non ci fosse la I, leggeremmo ciliega. Con la I invece facciamo questo suono gia. Ciliegia. Dolce, un suono dolce. E poi infine girasole. Ed ora una filastrocca e una piccola storia.
osserva le sillabe che vengono evidenziate e pronunciale correttamente. Leggi insieme a me. Questa filastrocca si intitola La giraffa gelsomina. La giraffa gelsomina pensa di essere una regina e per questo in testa mette girasoli con le mollette. Poi si compra un bel gelato, tutto al gusto di cioccolato. Ora a spasso se ne va, quanta gente la vedrà. Ed ora la piccola storia che si intitola Il gatto Gastone. Il gatto Gastone, è lui il gatto Gastone, gioca sempre con un grosso gomitolo di lana. Gastone è amico di un gufo, di un gallo e di una gallina. Un giorno fanno a gara per chi arriva primo a prendere il gambo di un fiore chiamato garofano. Mentre corrono, però, Gastone inciampa nel guinzaglio del cane Gaetano e la gara finisce lì. Poi tutti insieme mangiano rigatoni al sugo, una gustosa anguria gigante e bevono gassosa. Ecco bambini, oggi abbiamo imparato a riconoscere il suono G e il suono G. Ciao, alla prossima letterina!